si sprofonda nella neve, in quel giorno che accatasta le ore gravi sotto al portico. Come tronco è quella noia che recita il tepore delle carni fino a che s'appresse il sonno. Si restringe, s'assoda e si staglia pesante come un tempio affinché il corpo intorpidisca nello stagno tra i canneti alla luce della lampada nella muffa del cuscino. Chi è il padrone di questa spossatezza, di questo luogo illuminato, di questa quiete indolenzita? Chi in questa incomprensione alterna lingue distanti, congiunge gioielli e vaghi presagi, mischia carte usando i dati, mentre precipito nei lenti palpiti, in pesanti respiri immateriali, la grandine s'abbatte sul feroce deserto, frecce si conficcano sparendo sul balcone, la luce della mia stanza illumina e spolvera un solaio. Messaggi bottigliati da un alito che appanna da secoli tacevano riposti nel granaio, le tue intenzioni intrappolate esprimono i miei sensi, ne fanno un discorso di frasi interminabili, prolisse ed ostinate, svuotate di parole.